italian velu unisce passato e futuro per noi è il ponte tra la tradizione le tendenze del design e l'innovazione di prodotto l'impatto visivo è prezioso e raffinato grazie al mix di design e tinte italian velu è una collezione tattile con effetti 3d di floccatura a contrasto animalier damasco e minerale sono le tre parole che descrivono questa collezione